E' un povero babbeo, non si è reso conto di chi gli sta di fronte. Tu non decidi proprio un bel niente, hai capito? Concorrenti pronti a cominciare! Che l'incontro abbia inizio! Prendi questo! Fatti la pasta! Prendi questo! Fatti da parte! Prendi questo! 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 Prendi! Prendi! Prendi il medodo! 豆arium! Prendi! Sono pronti questo! Sono qui! Sono qui! La tua fine è arrivata! Un deletone! Sono qui! Sono qui! Tu non riesci mai a... Basta! Hai finito di dettare leggi su questo pianeta! Hai finito di dettare leggi su questo pianeta! Mi hai sentito! Sono qui! Oltre ma qui! Oltre ma qui! Oltre ma qui! Oltre ma qui! Non è! Sarebbe tutta fatica sprecata. Ragazzo, sei in arresto per aver complottato le mie spalle! Essere infame. Fai una volta! Ancora! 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 Arriba! L'aproprieta! I suoi poteri non mi intimoriscono! Mi ha sfidato e deve essere pulito! Faccio. Ancora! Ehi, dove vai? Non sottovalutarmi la tua forza, non è nulla di fronte alla mia immensa potenza. Onda Emergenza! Bravissima, sì! All'attacco! Ah! Spider-Man! Unatacco! Ah! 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 Grazie a tutti. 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 Addio per... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Oh no. Con questo... Grazie a tutti.